Sono seduto, e allora? Adesso mi alzo. Oh, babbo. Stai bene, babbo? Credi che stavo sdraiato per terra se stavo bene? Portami a casa, imbecille. A Giovanna si è rotta l'acqua. Bevi. Bevi che ti fa bene. È troppo caldo? Non mi dici niente. T'hanno portato via la voce. Torra Lenu, torra Lenu. Torra Lenu. In berga come? Forza, coraggio. Un altro sforzo. Coraggio. Un altro sforzo. Come? Gai. Tanto non lo mangia. Forte est, forte che ferro. Come vuoi. Spera maschinona. Povere. Mi fai passare. Tuo zio fa così, ma è contento di essere venuto. Almeno questa volta tuo padre è costretto ad ascoltarlo. Sta zitta, cretina. Onesti e convincenti. Sei stato un ottimo fratello per me e tu sai quanto ti voglio bene, anche se sono 3 anni che non ti parlo. Tu mi avevi detto che il babbo si era venduto il terreno vicino a quello di Ballenti per riparare a dei debiti e quel poco che gli era rimasto se l'era bevuto. E invece te l'hai rivenduto tu per debiti che erano tuoi. Volevo ammazzarti. Ho preferito non parlarti, non vederti, perché ti voglio bene. Ma questo Dio non te lo perdonerà. Sei stato un padre buono, anche se volevo imparare a leggere. Ma costava, dicevi. Invece ho scoperto che non costava. Costava imparare a leggere bene. Ma io volevo imparare a leggere così e questo non costava. Se te lo diceva Peppi, dicevi di sì. Invece te l'ho chiesto io e hai detto di no. Ho sempre imparato tutto da solo io. A Peppi gliele spiegavi le cose perché dicevi che lui capiva e io no. Io le volevo capire le cose per difendermi dalle cattiverie. E tu non l'hai voluto. Mi hai sempre trattato come un bambino. E un bambino sono rimasto. Io ti voglio bene, babbo. Ma questo Dio non te lo perdonerà.
Sei stato... Sei stato... E diglielo quello che diceva a me a Bore quando eravamo piccoli invece di piangere. Ci diceva che l'hai ucciso tu, Balenti, e che il nonno si è preso la colpa solo per difenderti. Era un po' di tempo che morivano senza motivo le pecore e tu pensavi che qualcuno le avvelenava per invidia. C'è qualcuno? Non c'è nessuno. Ti ho detto che ho visto qualcuno. Certo che non c'è. Ma le pecore continuavano a morire. Il povero Balenti non c'entrava niente. Ma ormai quello che era fatto era fatto. Non capivo perché zia ci raccontava queste brutte cose su di te. E più ce le raccontava e più io non ci credevo e ti volevo bene. E te le voglio ancora. Però Dio questo non te lo perdonerà. Sei tornato bambino, ma tu hai sempre odiato i bambini. Ti ricordi? Pure quelli tuoi che ti vogliono tanto bene. Se sono tristi è perché ti vedono ridotto in questo stato. Tu, che hai sempre fatto quello che hai voluto. Ed io te l'ho permesso perché io so che un uomo è un uomo. Ma Dio no. Dio non ti perdonerà. Non si lamenta, non parla, non fa altro che tremare. Tu non lo capisci perché sei stupido. È stanco di soffrire e di farci penare inutilmente. Ecco cosa sta dicendo. Ego te absolvo, a peccatis tuis, in nomine Patris, et Filii, et Spiritui Sancti. Amen. Amen. Adesso puoi stare tranquilla. Il tuo Brai è in buone mani. Bore dov'è? Che Dio abbia misericordia di noi. Chi este? Sono Bore. Sono il figlio di Arrosa. Posso entrare? Canono. Sono venuto per chiedere per mio padre. Jalisco. Sono... Direttin che domo tua. A precare questa famiglia tua. E da sta saianna spalattata. Perdono, Dios mio, confessa pu peccato, contrito e umiliato piedo piedade. Umile sos pescurro, misero peccatore, con sincero dolore piangende. So incurpato un'ende, meda vos apofeso, l'utenzo grande peso, Deus meo. De mi ligur parreo, confesso che apperrato, e tanti maltrattato su Signore. Maria, sia de lughe, pietà de potenzia, a sa vostra presenza m'assistitesi. Cherzemos a unire con angelos e santos, e canto regnam cantos in sa gloria. Amen, Gesù. Deus che siada, da sai nos a sa sola.
Proitte a impuntare goi contro Sassuvado. Proitte tutto questa ribellia. E agli scodego sopra itte. Che mezzo sa baiulare sal peleardersi il ferro. Che non carruger desso tutto a sa zintrana suasa. A pa precare su senore. Perché ti diede una sorte più sbalente de sa che de stoccata. Babbo Manno dai amparo a quest'anima galana e costoi in sa misericordia de sul braccio stuoso. Erbero che sono peccatore, ma non t'ha mai offeso volontari, come in te mai, per si ch'io anemuso, sapendesi de vaccher male. E se si sta un misero, sa necche de sa sorte che le stoccata, che a tutto sos uomini de sa terra. E come che su mondo che la dispazzava, non li tanche se saiana de sa amore tuo immenso. Sue vagare, esti sta ovato. Chi te l'aveva detto che O'Brien aveva ucciso Balenti? Non me l'hai detto tu. No, che non te l'avevo detto. Eppure ero convinta che me l'avessi detto tu. Io neanche lo sapevo. Chi me l'ha detto allora?